il suono gn. Lo gnomo allo stagno. Un giorno d'estate lo gnomo Ignazio se ne andò in montagna a raccogliere fragole, more e lamponi. Arrivò fino allo stagno. Ignazio si avvicinò alla riva, ma inciampò in un sasso e cadde in acqua. Lo vide un cigno e corse a salvarlo. Dalla ragnatela si sporse un ragno ficcanaso che, sghignazzando, disse: «Non sai che per fare il bagno ci vuole il costume?» Tutti insieme scoppiarono in una fragorosa risata. Ricopia tutte le parole evidenziate sul quaderno in stampato maiuscolo e minuscolo e illustrale.